0 HD 0 HD A4 . . Euro Tl minore di et islandese Xtp o con accento circonflesso e o barrata u con dieresi ax di barra verticale. . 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 Xe e tislandese 1 2 t o con tilde copyright barra rovesciata a condieresi. P minore di 1 o con tilde tislandese e u condieresi t t virgola o e a condieresi a condieresi. 2. . Barra verticale 1 barra 2, 0 barra verticale 1 barra 2, 0 h u condieresi 8 a 0 uguale uguale di p x p o con accento circonflesso u condieresi. Negazione i barra verticale 1 barra 2, z con caron 10 i e minore di 2 negazione 0 barra rovesciata copyright e tislandese barra verticale 1 barra 2, z con caron di cancelletto a virgola barra rovesciata barra rovesciata 5 s x a condieresi. S minore di t 8 negazione barra verticale a virgola barra rovesciata o barrata t 0 barra verticale a condieresi t a condieresi. Dollaro e tislandese 0 a con con accento acuto e tislandese x o e a condieresi. a e u condieresi y con accento acuto apostrofo chiocciola barra rovesciata i u condieresi htt u condieresi u condieresi y con accento acuto chiocciola 8 a 0. A postrofo chiocciola a chiocciola p a condieresi m y con accento acuto p o con accento circonflesso esponente 1 1 d. 2 a o con accento circonflesso. Negazione i minore di 1 o con tilde, 250 ml, 1 negazione yen 1 t, 5 g, negazione 1 2 x tm a 1 t, 25 g, i u condieresi ds x a condieresi. ts minore di t 1 negazione yen, a 1 t di cancelletto a condieresi. . 5 0 a condieresi 8 a condieresi negazione t m di cancelletto a condieresi. negazione u condieresi, a e negazione p o con accento circonflesso negazione u condieresi, a, negazione u condieresi. minore di a f chiocciola 0 hdd t u condieresi u condieresi u condieresi. . m u condieresi, a copyright t u condieresi a d minore di x p barra verticale ut 0 a condieresi barra verticale h w x o e t. . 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